Baby You know I'll be there Yeah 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 Bravo Zaka Beggiato dal team verde Nicole velocissima Beggiato subito Zac Efren Ma come si fa a non essere veloci Secondo me brava Mi ha dato una soddisfazione Nicole ti ha conquistato Sì non vedevo l'ora Quindi sono stata subito pronta Ragazzi io lo voglio nel mio team Tu lo vorresti nel tuo team Ma voi cosa volete fare? Noi ci giochiamo Questo bel pulsante Come fai? Attenzione vedo Stanno scendendo tutti Stanno scendendo tutti No Tutti qua Vedi che ci vuoi bene Attenzione Vedi che ci vuoi bene Prendete il bastone del vostro colore Vai team blu Team giallo Una alla volta Vai Super beige Super beige Vai Max Ecco qua E adesso è Bravo Grazie a te Scusate voglio provare Proviamo Uno due No Ragazzi raggiungi il periodo Di questa parte Allora abbiamo Quattro super beige Per il team blu Per il team rosa Per il team verde Complimenti Team giallo Zack Adesso tocca a te Prenditi qualche secondo Per pensarci Puoi decidere tu adesso Di quale team fare parte Team giallo Ho scelto Zach Efren Grazie mille Bravo Grazie Gucci Bravo Zach Efren Grazie a te